Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Parcheggia lo scooter alla playa e scompare nel nulla. Continuano a Catania le ricerche dell'avvocato Andrea Di Mauro, di cui si sono perse le tracce da martedì. Blitz antimafia nel catanese, 9 arresti. La famiglia mafiosa Santa Paola Ercolano imponeva con la violenza le estorsioni e gestiva lo spaccio di droga a San Pietro Clarenza e a Belpasso. Carabinieri aggrediti a Belmonte Mezzagno durante un controllo di routine. In un video i momenti dell'aggressione da parte di 2 uomini, padre e figlio. Giorgia Meloni invia un commissario per reggere Fratelli d'Italia in Sicilia. Le varie anime del partito non riuscivano a trovare un accordo. Rinviati a giudizio l'ex senatore PD Antonino Papania e l'ex vice sindaco di Alcamo Pasquale Perricone. Saranno processati per mafia, estorsione, traffico di droga e voto di scambio. Il Gattopardo rivive nella miniserie Netflix i fasti di una Sicilia a cavallo tra 2 mondi e le più belle location dell'isola. Calcio, il Catania al lavoro per la trasferta di sabato pomeriggio a Latina. Toscano recupera Ierardi e Montalto. Da martedì non si hanno notizie dell'avvocato Andrea Di Mauro, scomparso da Catania, il cui scooter è stato ritrovato parcheggiato alla playa. Le ricerche sono tuttora in corso, anche con i droni, e numerosi gli appelli sui social. Simona Mazzone. Proseguono incessantemente le ricerche di Andrea Di Mauro, l'avvocato 53enne di Catania, scomparso alla playa, dove è stato ritrovato solo il suo scooter parcheggiato all'altezza del villaggio turistico europeo. I vigili del fuoco di Catania sono impegnati dalla serata di martedì nelle ricerche, sia in mare che sulla terraferma, con l'ausilio di sommozzatori, droni e un elicottero della Guardia Costiera. Di Mauro è un professionista stimato e conosciuto, specializzato nel settore immobiliare e lavora in uno studio associato di Catania. È sposato e ha 2 figlie. Non si hanno sue notizie dalla mattina di martedì. Sui social pubblicati diversi appelli da parte di numerosi conoscenti e colleghi, compresi tanti messaggi sulla pagina Facebook del Tribunale di Catania. Un 20enne di Caltanissetta è stato arrestato con l'accusa di violenza sessuale su una minorenne, sua parente. I fatti risalgono allo scorso mese di gennaio e la violenza si sarebbe consumata a casa della ragazza. Le indagini sono scattate qualche giorno dopo su segnalazione dei medici del pronto soccorso di un ospedale dove la giovane vittima della violenza si era recata per essere visitata. Con violenza e pestaggi la mafia catanese imponeva l'estorsione e gestiva lo spaccio di droga a San Pietro Clarenza e a Belpasso. 9 gli arresti nelle clan Santa Paola Ercolano. Giusy Lazzara. La mafia violenta, la mafia del pizzo e della droga. Feroci i referenti del clan Santa Paola Ercolano a San Pietro Clarenza e Biancavilla nel catanese, che vessavano commercianti e gestivano le piazze di spaccio. 9 gli arresti nel blitz dei carabinieri che hanno smantellato la rete tossica dell'organizzazione. Il gruppo manteneva rapporti con altre cosche e teneva una cassa comune per sostenere gli affiliati detenuti. Ma non si muoveva foglia se non voleva Orazio Santonocito, titolare di una macelleria equina al vertice dell'organizzazione dal 2016. Secondo gli inquirenti, il macellaio di San Pietro Clarenza, così dalle intercettazioni durante le estorsioni, organizzava gli incontri nella sua macelleria, dove venivano convocati anche commercianti taglieggiati. Santonocito si sarebbe occupato in prima persona del recupero crediti, intervenendo in vicende per le quali alcuni imprenditori richiedevano il suo intervento, mettendo in atto vere e proprie intimidazioni, anche con l'uso della violenza. Quando non si poteva pagare con il denaro, si dovevano comunque fornire generi alimentari da destinare agli affiliati in difficoltà. Lo spaccio di marijuana invece era gestito da Alfio Caruso, ritenuto dagli inquirenti braccio destro di Santonocito. Durante le indagini sono stati eseguiti 3 arresti in flagranza di reato per estorsione aggravata, liberando così un imprenditore per anni vessato dagli strozzini. L'operazione Old Horse, vecchio cavallo, è partita dalle dichiarazioni di collaboratori di giustizia e dalle precedenti operazioni Sotto Scacco e Black Lotus.
A Belmonte Mezzagno, in provincia di Palermo, 2 carabinieri sono stati aggrediti durante un normale controllo di routine. Vi mostriamo le immagini di questa aggressione. Marco Gullà. Un'aggressione violenta nei confronti di 2 carabinieri. Siamo a Belmonte Mezzagno, in provincia di Palermo. 2 carabinieri della compagnia di Misilmeri sono stati aggrediti durante un controllo di routine. Gli aggressori, un padre di 48 anni e suo figlio di 17, sono stati arrestati dai militari e accusati di minacce e resistenza pubblico ufficiale. Il tutto è nato da un controllo fatto dai carabinieri che hanno scoperto che uno scooter risultava rubato. Il giovane di 17 anni, già fermato per il controllo, ha reagito minacciando i militari con delle forbici e cercando di tagliare le fascette di plastica utilizzate per sequestrare il veicolo. In questo frangente è intervenuto il padre, noto anche per i suoi numerosi precedenti penali, che ha aggredito, come vediamo, uno dei carabinieri da dietro. Le forze dell'ordine hanno prontamente reagito, arrestando il ragazzo, che è stato trasferito al carcere minorile Malaspina di Palermo, e il padre, per il quale è stato disposto l'obbligo di firma. E il sequestro di crack più grosso in Sicilia, è trovata una delle basi più grosse di produzione a Palermo. I finanzieri del comando provinciale hanno arrestato un palermitano incensurato e hanno sequestrato 1,5 kg di cocaina, involucri sottovuoto, 500 dosi da 1 grammo ciascuno già confezionate di crack e 100 dosi di cocaina. I militari hanno intensificato i controlli per contrastare la diffusione di quella che è stata ribattezzata la droga dei poveri, in costante crescita tra i giovani per il suo basso costo. La base di produzione è stata trovata in un vicolo del quartiere Noce. Cambiamo argomento. Arriva un commissario inviato dalla Meloni per reggere Fratelli d'Italia in Sicilia. Le varie anime del partito non riuscivano a mettersi d'accordo. Sarà il romano di nascita ma lombardo di adozione Luca Sbardella a guidare Fratelli d'Italia in Sicilia. Lo ha deciso la Presidente del partito nonché Presidente del Consiglio dei Ministri Giorgia Meloni. Sbardella è stato nominato con una lettera di poche righe inviate a lui e per conoscenza responsabile nazionale dell'organizzazione di Fratelli d'Italia Giovanni Donzelli, oltre che i 2 coordinatori uscenti Salvo Pogliese e Giampiero Cannella. Da tempo si cerca di uscire dall'anomalia siciliana, unica regione ad avere 2 coordinatori, uno per la Sicilia orientale e uno per quella occidentale, una struttura ereditata dal vecchio fronte della gioventù. Ma tutti i tentativi di individuare un coordinatore unico non erano andati a buon fine. Le 3 anime del partito non riescono infatti a mettersi d'accordo. L'ultima indicazione era quella del siracusano Luca Cannata, un'ipotesi saltata per effetto degli scontri interni al partito finiti anche sui giornali. Accertata l'impossibilità di trovare un accordo, la Presidente Meloni ha deciso di far decantare gli animi e dar vita a un periodo di transizione con un commissario calato da Roma. La scelta è ricaduta su Sbardella, 51 anni, romano di nascita, ma eletto alla Camera dei Deputati nel 2022 nel collegio plurinominale Lombardia 3. Laureato in scienze politiche, imprenditore, proprietario di una piccola azienda agricola nel Cesenate, ha militato in Alleanza Nazionale, nel Popolo delle Libertà, per poi approdare in Fratelli d'Italia. A lui il compito di fare sintesi fra le anime meloniane in Sicilia, anche se c'è chi lega le dimissioni da vice capogruppo della Camera presentate dall'ex assessore regionale Maglio Messina proprio a questa scelta. Di certo gli animi non sono sereni, anche se ufficialmente la nomina di Sbardella viene accolta favorevolmente da tutti in Sicilia, a cominciare dai 2 coordinatori uscenti, uno in carica da 13 anni, Cannella, l'altro da 6, Pogliese, ed entrambi ansiosi di passare la mano. Sono stati rinviati a giudizio dal GUP di Palermo Paolo Magro e 13 indagati dell'operazione antimafia di Trapani che il 16 settembre scorso coinvolse tra gli altri l'ex senatore del PD Antonino Papania e l'ex vice sindaco di Alcamo Pasquale Perricone. Sentiamo Laura Spanò. Sono stati rinviati a giudizio dal GUP di Palermo Paolo Magro i 13 indagati dell'operazione antimafia della squadra mobile di Trapani che il 16 settembre scorso coinvolse tra gli altri anche l'ex senatore Antonino Papania, l'ex vice sindaco di Alcamo Pasquale Perricone e il boss Giosuè Di Gregorio. Tutti gli indagati sono accusati a vario titolo di mafia, estorsioni, traffico di droghe e scambio elettorale politico-mafioso. Il GUP ha accolto la richiesta del PM della DDA di Palermo, Pierangelo Padova, disponendo l'inizio del dibattimento il
prossimo 9 maggio. Il processo si terrà davanti al Tribunale di Trapani, competente per territorio. Secondo gli inquirenti, Papania, con l'intermediazione di Perricone, entrambi in carcere, si sarebbe accordato col capomafia per procurare voti ad Angelo Rocca, coordinatore provinciale del movimento politico Via, alle regionali del 2022. Papania in cambio avrebbe pagato Di Gregorio. Il Tribunale del riesame nei mesi scorsi aveva rigettato l'istanza di scarcerazione presentata da Papania e Perricone. L'ex senatore, secondo il GIP che ne ha disposto l'arresto, si sarebbe rivolto agli influenti membri dell'associazione mafiosa a riprova della spregiudicatezza con la quale esercitava la sua influenza politica sul territorio di Alcamo e nei comuni vicini. L'operazione interessò Alcamo, Calatafimi e Trapani e mise in luce gli intrecci tra politica e mafia. Ed ora vi mostriamo le desolanti immagini di San Giovanni Licuti, la spiaggetta nera di Catania, dove le mareggiate hanno distrutto 2 stabilimenti balneari. Vediamo quello che hanno lasciato. Quel che resta di 2 stabilimenti balneari è quest'ammasso di legna e tubi in ferro, una figura deforme che sembra ergersi dai flutti. In realtà metà di quella piattaforma è già in acqua per buona pace di ambientalisti e di chi considera il mare una risorsa. Lo scempio è servito a San Giovanni Licuti, dove le mareggiate e la scarsa attenzione degli organi competenti, comune, capitaneria e demanio in primis, sta portando ad un danno ambientale senza precedenti. Tonnellate di ferro e legna sono finiti già nei fondali, altre sono state rispedite al mittente, ovvero sulla spiaggia, da altre mareggiate, senza contare che un altro evento rischia di compromettere la stabilità delle piattaforme, che potrebbero quindi collassare. C'è anche un decoro di una zona tra Piazza Europa e San Giovanni Licuti che ritengo sia un angolo di paradiso che vada tutelata e vada preservata. Si parla tanto di fruizione del mare per i cittadini, ma non mi pare che questo sia il modo di consentire questa fruizione ai cittadini del mare. Quindi. Umore nero, più della spiaggetta per i residenti. Qui tutto ciò che succede di negativo rimane per anni, così come ovviamente il pezzo di molo che è andato giù. E si avvicina la stagione balneare, ma con quali prospettive? No, non è certo un bell'inizio, adesso sicuramente penseranno a montare la stupenda piattaforma che ogni anno è stata qui montata e magari, perché no, pensare di utilizzare tutta questa legna per montare la piattaforma anziché comprarne dell'altra? Periferie dimenticate, grido d'allarme della 4ª municipalità di Catania alle prese con 1000 problemi. Ancora Tonino De Mano. In alcune abitazioni manca ancora il gas, in altre è stato ripristinato dopo settimane e settimane di snervante attesa. Ma l'esplosione che ha sventrato 2 palazzine in via Fratelli Gualandi a Trappeto Nord è solo la punta di un iceberg di un quartiere che resta ai margini di Catania. Basta fare un giro nel 4º municipio per rendersi conto quanto sia lontano il centro cittadino e quanto i servizi lascino a desiderare. Dalle strade Groviera alla Spalzatura, dalle piazze abbandonate alle Bambinopoli, dove però è sempre raro vedere dei ragazzini. È stato bruciato uno scivolo completamente e non si è fatto niente. Così è, così era e così è rimasta. Non c'è niente. Dove li porta i ragazzini? Qua a giocare in mezzo alla terra, allo sterco dei cani? È bipartisan il grido d'allarme dei consiglieri di municipalità. Abbiamo anche una barca che simboleggia come San Giovanni Calermo sia in un mare di guai, non ci facciamo mancare nulla, dalla completamente assenza di gas a rifiuti di vario tipo. Io invito il sindaco a venire nel consiglio del 4º municipio perché da 2 anni a questa parte non è mai venuto. Non le mandano a dire i consiglieri di municipalità in quota Forza Italia e Fratelli d'Italia. Noi chiediamo al Presidente Cavallaro di farsi portavoce con il Sindaco di asfaltare queste strade perché effettivamente sono molto pericolose. La colpa io non la do al Sindaco ma la do al mio Presidente che non riesce a portare le esigenze che ha bisogno questo quartiere. E se un problema tira l'altro, ci spostiamo in via Beata Giovanna Jugan per mostrarvi lo stato d'abbandono di questo slargo dove gli alberi rappresentano soltanto un pericolo, senza contare che le folte chiome hanno ormai nascosto persino l'illuminazione pubblica. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo dopo con altre notizie. La
La Caritas di Catania offre cibo ai musulmani che durante il mese del Ramadan non possono cenare all'Help Center. Sentiamo Desiree Ferlito. Dalla Caritas alimenti per la moschea di Catania da offrire ai musulmani che durante il Ramadan sono impossibilitati a cenare all'Help Center. Si tratta di 150 litri di olio di semi e d'oliva, 650 litri di latte, 1 migliaio di scatole di legumi, circa 500 barattoli di minestrone e poi ancora pasta, riso, barattoli di salsa di pomodoro per un appuntamento con la solidarietà che si rinnova ormai da 10 anni. Alla consegna erano presenti il direttore della Caritas Etnea Donnuccio Puglisi, l'imam Keitab della FIT e diversi fedeli che utilizzeranno gli alimenti assieme ad altre donazioni per preparare ogni sera i pasti in moschea dopo la rottura del digiuno che dura dall'alba al tramonto. Un'altra testimonianza forte di una collaborazione e di un dialogo proficuo che nel tempo si è consolidato e ha testimoniato la nostra convivenza umana tra fratelli. 200 i fedeli accolti ogni sera. Misericordia, che è il nome che porta questa moschea, misericordia vuol dire avere il cuore grande, è una caratteristica di Dio, se non addirittura la connotazione più intima del cuore del Signore, del cuore di Dio. Quindi è chiaro che non può esserci nessun dialogo interreligioso se tutto ciò non parte dalla carità. I fasti dell'Ottocento siciliano tornano a rivivere nella serie Il Gattopardo, in onda su Netflix. Protagonista una fiera Sicilia a cavallo tra due mondi e le più belle location dell'aristocrazia dell'epoca, come il Palazzo Biscari a Catania, dove è andata per noi Eva Spampinato. Il Gattopardo si sente invaso. La preghiera vi sgombrerà. La serie evento che fa rivivere i fasti dell'Ottocento siciliano è finalmente disponibile su Netflix. Dopo tanta attesa creata attorno al rifacimento del celebre film di Luchino Visconti, il giorno del Gattopardo è arrivato. Catania fa la sua bella parte nel rappresentare questa Sicilia gattopardesca. E noi siamo andati a scoprire uno dei luoghi simbolo del romanzo di Tommasi di Lampedusa e del film Il Palazzo Biscari di Catania, alla ricerca di qualche racconto inedito. Siccome il film poi è stato girato con ambientazioni chiaramente dell'epoca, quindi c'erano delle candele accese, quando si partiva con le riprese i condizionatori venivano staccati per poter tenere le candele, diciamo il lume della candela e la fiamma ferma. È chiaramente un caldo incredibile. Lui è Sergio D'Arrigo, nobile catanese e cultore cinematografico che nella serie TV interpreta il double, ovvero il doppio, del principe di Salina, Kim Rossi Stuart. Forse direi anche il primo siciliano che ha questo ruolo di principe di Salina. Il principe vero, Ruggero Moncada, invece ci racconta le scene girate qui. L'arrivo delle carrozze, la salita per la scalinata. Il ballo è il primo organizzato dai garibaldini sbarcati in Sicilia. In 2 giorni di riprese hanno fatto le scene del ballo da tutte le angolazioni. Per rendere tutto più autentico, 1860 la truppa ha cambiato persino la carta alle pareti. Il salone aveva delle pannellature che venivano sostituite spesso, cioè quando la principessa si faceva un vestito ci accoppiava i tessuti da parete. Il poter rinnovare gli addobbi, le cose dava la sensazione proprio dello sfarzo e dello stupore che questo salone provocava. Ci fermiamo, c'è ancora una pausa per la pubblicità e poi la pagina sportiva. Parleremo del Catania che prepara la trasferta di Latina. A tra poco. Siamo al calcio, il Catania prepara la trasferta di Latina in programma sabato pomeriggio, Toscano recupera Ierardi e Montalto, quasi sicuramente anche De Paoli, il club invece ha ricordato Bruno Pizzu. Francesco Triolo. La necessità di dare una sterzata al campionato, quella che non è arrivata contro il Foggia. Il Catania deve svoltare anche per evitare brutte sorprese e scivolare fuori alla zona playoff, che adesso diventa un obiettivo irrinunciabile, l'ultimo per la stagione dei rossazzurri. Il pareggio contro il Foggia ha lasciato strascichi di delusione nell'ambiente etneo, questo è stato evidente, per questo la trasferta di sabato a Latina contro una squadra in piena lotta per la salvezza diventa un bel banco di prova per la squadra di Mimmo Toscano. Il tecnico anche questa settimana deve fare sempre i conti con diversi assetti
assenti, anche se può sorridere per il ritorno dopo il turno di squalifica di Gherardi, mentre Stoppa dovrà scontare il secondo turno. Dovrebbero tornare a disposizione anche gli attaccanti De Paoli e Montalto, quest'ultimo è già rientrato in gruppo dopo l'attacco febbrile e se il percorso di recupero dovesse proseguire senza intoppi potrebbe rientrare anche Dal Monte, fermo dall'infortunio rimediato a Cerignola. Potrebbe essere un ritorno importante per dare maggiore imprevedibilità in fase offensiva. E oggi dal Catania non poteva mancare un ricordo di Bruno Pizzul, ex giocatore rossazzurro dal 1958 al 1960, icona del giornalismo sportivo e voce storica della nazionale, lo definisce il club etneo, che lo ricorda per lo stile della cronaca e per la capacità di esprimere l'emozione di tutti, con un'impeccabile misura di partecipazione e sobrietà. È tutto per questa edizione, vi lascio adesso alla rassegna stampa condotta da Marco Carli, l'informazione torna alle 14.